Grazie a tutti Tira lunga lunga Tira lunga lunga 3 eh? Lunga lunga Ah va via al culo Eh si Occhio 150 Sinistra 4 Sfiora Canne All'altra attenta Sfiora Canne 4 Sfiora Canne 20 accenno sinistro Tieni in destra 2 Accenno sinistro Tieni in destra 2 In accenno sinistro In destra 2 Chiure poco in accenno sinistro E sta a 2 Chiure poco In accenno sinistro Diventa 2 al punticino eh In accenno destro In sinistra 4 Per destra 3 Gira Tieni 50 Tieni 50 Al cartello sinistra 4 20 Al bianco destra 3 Tieni subito Sinistra 3 scende Sinistra 3 scende 50 Destra 3 eh? Per arrel sinistra 4 Diventa 3 Sinistra 4 diventa 3 4 diventa 3 Rosso Qui 100 Destra 2 Gira stretto 2 gira stretto 150 Alcino destro 30 Sinistra 2 gira come tornante Sinistra 2 gira come tornante 50 Destra 3 taglia 20 Destra 2 Destra 3 taglia 20 Destra 2 Destra 2 bravo 30 30 Sinistra 2 Sinistra 2 gira apre 2 gira apre 50 Sinistra 3 sconnesso lungo 20 20 Destra 2 gira apre 100 2 gira apre 100 Al bianco sinistra 2 Corta apre subito Corta 2 apre subito 3 30 Sinistra 2 La seconda apre La seconda apre 30 Apre la seconda 30 Agli apri Destra 3 Destra 3 30 Sinistra 4 100 Sinistra 3 In destra 2 gira Non tagliatele che c'è il rail Sinistra 3 In destra 2 gira 30 Acceno sinistro Per destra 4 Per al paletto destra 3 Al paletto destra 3 ora In sinistra 3 apre Sinistra 3 apre 20 Sinistra 2 ora Per acceno destro 100 Per acceno destro 100 Al rail Sinistra 2 apre In acceno sinistro 2 apre in acceno sinistro Per destra 2 Tieni in sinistra 2 gira Destra 2 tieni In sinistra 2 gira 2 gira 100 Dosso 20 Attenzione al palo Destra 3 Al paletto destra 3 Per acceno sinistro Destra 3 Per acceno sinistro Per destra 2 tieni Destra 2 tieni Per sinistra 2 Destra 2 tieni per sinistra 2 Chiudo il rotoballe Chiudo il rotoballe 50 Al cartello sinistra 4 100 Destra 4 30 Attenzione destra Destra 4 eh 30 Attenzione destra 5 Frena Chicane Entra destro Ti vedi 50 Sinistra 4 Per attenzione destra 5 frena Chicane Entra destro Chicane Entra destro 150 150 Acceno destro 150 Acceno destro 50 Attenzione Destra 2 Rotoballe Chiudo il secca Inversione 30 Acceno sinistro subito Destra 2 gira 2 gira Gira parecchia In sinistra 2 gira Sinistra 2 gira Gira In acceno destro In acceno destro In sinistra 3 meno gira 3 meno gira In destra 2 gira tanto tanto In destra 2 gira tanto tanto E questa gira tantissimo Torna indietro proprio In sinistra 2 gira Anche questa tantissimo In acceno destro Tieni In sinistra 4 100 Alle canne destra 4 20 Destra 4 20 Al muro Sinistra 4 100 Acceno sinistro Tieni subito Destra 3 Tieni in sinistra 3 Subito destra 3 Tieni in sinistra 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 3 Grazie a tutti